la guerra l'hanno portata nel cuore per il tempo infinito. Il ricordo delle fontane, il canto di mia nonna, la coda dei figli, dei nipoti, accompagnava le sue giornate, attenta che tutto fosse in ordine e ben cucito. La sua risata, contagiosa nelle serate d'inverno, rallegrava la tavola, imbandita di cibi buoni. Nonno tornava dal lavoro con una borsa nera, gonfia di pigne. Correvo tra le sue braccia, mi sollevava in alto e mi diceva: "Scopetta di nonno". Sapevano raccontare fiabe, filastrocche, indovinelli, come veri maestri. Le loro mani, così grandi, il riparo dalle tempeste. Alcuni nipoti erano lontani, nella città del sole e del mare. Noi di Napoli vi amavamo come familiari del nord. Invece Roma era come da noi, calorosa e chiacchierona, e venirvi a trovare era una grande festa. Vi vedevamo nello specchio lucente di mamma, sarta, cuoca, tuttofare, creativa e laboriosa, magie insegnate dal niente per i vostri tanti figli. Una volta a Roma, con nonna Maria, io fui quello della caramella, chiesta nella cartolina che le avevo mandato con l'aiuto di mamma. Tempo di luci lievi e dorate e di poca buona TV. Una lacrima scende ancora negli occhi sognanti per i nostri nonni.